E' brutale MREGNOSI Questo non va mai Allora, speriamo che come arriviamo a casa come siamo in casa, piove non adesso vuole da sprofanezzi Sì, c'è il sole lì, è nero Questo è un po' E' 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 un po' il tre è blau e il tre è schwarz è lontano, è lontano, è lontano, è lontano